Una bella iniziativa, ma non basta. Questa in sostanza è la risposta dei commercianti e ristoratori di Venezia, Mestre e Marghera, all'offerta del sindaco Luigi Brugnaro di risarcire la metà dei danni subiti fino a un massimo di 2.000 euro dopo la raffica di spaccate che ha travolto la città nelle ultime settimane. Benissimo quello che dice il sindaco. Benissimo quello che dice il sindaco, ringraziamo per il suo interessamento, però bisogna cercare un attimino di dare una sicurezza maggiore ai cittadini, agli operatori economici. Questo storico imprenditore, attivo dal 1936, si è attrezzato con assicurazione, vigilanza privata, telecamere interne, vetrine antisfondamento che in effetti hanno resistito all'assalto dell'altra notte. La richiesta forte però, al di là dell'apprezzabile offerta del sindaco, che tutti condividono, è quella di liberarsi della criminalità di questo quartiere, dedita soprattutto a prostituzione e spaccio. Oltre a quello c'è anche la pericolosità, perché alla sera noi quando usciamo dalle nostre attività abbiamo paura perché alcuni di noi sono stati scippati, Anche lei? anch'io. Una quarantina gli esercizi commerciali colpiti con i tombini, che ora stanno pensando di riunirsi in associazione per avere un filo diretto con le istituzioni. Con l'occhio col presidente del quartiere e anche con le forze dell'ordine e le autorità preposte. Solo con illuminazione, controlli, presenza delle forze dell'ordine e collaborazione con i cittadini, la sera si potrà tornare a chiudere i negozi e passeggiare per le strade senza paura.